stai con me di luca valerio fabbri stai con me che sono temporale che sbaglio strade col navigatore che collezione oggetti fuori moda che macchio maglie quelle appena messe stai con me che predico m'imbroglio che vorrei un cane ma non un giardino che c'è la fissa degli investimenti dei lavori di ristrutturazione stai con me che dormo spesso a sprazzi che se cucino non so mai le dosi che come sottofondo c'ho il tg e leggo libri in modo convulsivo stai con me che tengo il fiato corto eppure vorrei tanto camminare addormentarmi sopra le panchine anche se vecchio e con gli occhiali spessi stai con me che vesto colorato e disperatamente credo in dio e temo distopie fra pochi giorni ed amo le canzoni a voce sporca stai con me che ringhio ma non morto e non sopporto chi urla per parlare e stai con me mi voglio arrampicare sulle tue braccia sopra il tuo giardino di effetti e sorrisi profusione e respirare tutto il tuo tepore